Questo ho chiuso lo zaino, tutta roba Le magliette ci stanno bene, così me riconoscete, memorizzatele Fate un... che cazzo quello che farete, non ho stampe, quello che volete L'elmo ci sta, il portafoglio coi soldi Oh Dova, sei pronto? Si, sto pronto un attimo, finisco, levo le magliette Guarda che io ho legato il soffio al letto, ho durato un passimo due giorni Quindi tocchiamo... Speriamo che non muore questi due giorni, ma smettete di cagare il cazzo Senti, ma se soffio legato al letto io e lo so Chi si è mangiato il dolce sul tavolo? Via, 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 via È qua!